La Lega vuole una riforma più sostanziale e sull'aspetto penale non c'è l'accordo. La riforma della giustizia è così l'ennesima occasione di divisione tra le due anime del governo. Sui tempi, sulla giustizia civile e penale, sulla magistratura. Sono molti gli spunti per lo scontro politico tra Lega e Movimento 5 Stelle e non si sa come andrà a finire. Si applica così la tanto criticata formula salvo intese, ma la maratona del Consiglio dei Ministri non basta. Dal Veneto è il ministro vicentino Erika Stefani a fare precise richieste e se da un lato c'è fretta per arrivare ad un'intesa sull'autonomia, sulla giustizia invece, altro cavallo di battaglia e priorità della Lega, la fretta non è così consigliata. Sull'autonomia un anno di rinvii, sospensioni, analisi, approfondimenti e aspetta che guardiamo e riformuliamo la norma. La riforma della giustizia in una settimana, dal tempo in cui noi abbiamo avuto la formulazione, stiamo parlando della riforma della giustizia. La Lega e il ministro Stefani in particolare invocano più coraggio da parte del Movimento 5 Stelle nella stesura della riforma. Per questo la proposta fatta non viene ritenuta sufficiente, specie su alcuni aspetti come quello dei tempi del processo. Anche in Veneto il sistema è al collasso, ma una riforma che desse efficienza sarebbe un aiuto enorme ai tribunali della nostra regione e del Vicentino in particolare. Importantissima l'autonomia, ma la riforma della giustizia è uno dei temi sui quali si sono avvicendati, sui quali hanno avuto grandissime difficoltà veramente tutti gli ultimi governi. La riforma della giustizia è un tema fondamentale, importantissimo, sul quale occorre veramente avere coraggio. Tuttavia una riforma di tale portata non deve essere fatta in modo frettoloso. Se per l'autonomia i tempi sono stretti e si vorrebbe chiudere la partita più in fretta possibile, per la giustizia ogni passaggio deve essere condiviso, come quello riguardante il processo civile, con tutte le implicazioni legate ad esempio ai tempi di prescrizione. Il ministro poi manda un messaggio che sembra essere anche un po' quello che la pazienza ha un limite. I veneti si attendono tempi ragionevoli per la decisione, ma soprattutto sanno riconoscere quando la volontà di risolvere questioni delicate e profonde come quella della giustizia c'è davvero, o se invece il fine ultimo è quello di rallentare i processi, rimandare le decisioni e annacquare le trattative politiche.